mumma gin otto sensi in un solo bicchiere mumma gin è il primo gin 100 per cento italiano contenente vera acqua di mare un gin creato per gli spiriti liberi per far viaggiare e sognare il suo consumatore tra i sapori tradizionali e la purezza del nostro splendido mar mediterraneo un gin nato dal genio dei suoi creatori muraglia e marinaro capace di stimolare in noi passione benessere e voglia di avventura mumma è coinvolgimento dei nostri otto sensi e voglia di sperimentare impulso irrefrenabile di scoperta e desiderio di sensazioni uniche